dico fast food. Io dico Corona. Volevo dire lei. Ah. Io dico hamburger. Io dico allevamenti intensivi. Vabbè, che parole. Tu sei detto troppo hamburger. generica. Vabbè, perché No, tu... vabbè, no, lei è quella meno generica Comunque, di cioè, tutti, se devi Vabbè, votare Corona qualcuno, ci voti sta. me. Cioè, scusa. Lei è quella meno generica di tutti. Comunque, quando Luca mi vota vuol dire che lui ce l'ha sbagliato. No, Non ho no, no, è capito. giusta, ho capito io Corona. Il Tu cosa logo. che hai detto, Dopo un Luca? quarto d'ora. E allora lei è palese. Io ho detto hamburger. Ma perché tu Hamburger. sei l'unica e te la fai. Sì, anche perché pure quella è generica, perché potrebbe essere qualsiasi tipo di fast food. Ma anche hamburger, scusa, quale fast food non ha l'hamburger? Diciamo che ragazzi entrambi. Dai, votiamo. Taco Bell, 3, no. 2, 1. Parità. E ora? Forza no.